Una festa del mare, del territorio e dei suoi prodotti tipici, organizzata dal Comune di San Vito Lo Capo in collaborazione con l'Associazione Turistica Culturale Castelluzzo. È il settimo anno che la facciamo, è una bella manifestazione, diciamo, che proponiamo i nostri prodotti, diciamo, soprattutto l'olio che produciamo qua nella Valle di Castelluzzo, San Vito Lo Capo, che naturalmente è comune. E poi è da 7 anni che facciamo questa manifestazione, diciamo che è riuscita pesce fritto a pranzo su Baia Santa Margherita e poi la sera qua in piazza Castelluzzo. Il menù va dalla pasta, che è la busiata alla trapanese, tipica del nostro territorio, poi c'è del fritto, no, del pesce arrostito, che va dal pesce spada al tonno, alle sarde arrostite, poi diamo la fetta di melone, bicchiere di vino e che cosa vuole di più. Tanta collaborazione tra i volontari che per ore sono stati davanti ai fornelli. Una passione, un'amicizia, una piccola borgata, un'amicizia. E la ricetta del pesto alla trapanese? Pomodoro, mandorle, aglio, basilico e tanto sole siciliano. Turisti e residenti hanno mangiato di gusto, piatti semplici e genuini. Com'è andata questa degustazione? Era buonissima. È andato tutto bene, anzi per noi è la prima volta che siamo in zona, quindi finché l'anno prossimo ci ritorneremo ben volentieri. La pasta era ottima e anche il pesce, molto fresco. Sono d'accordissimo con lei, era tutto ottimo. Il pesto alla trapanese è delizioso, il pesce ottimo e poi soprattutto la compagnia e l'ambiente perfetto, quindi una serata splendida davvero. La manifestazione è stata allietata dalla musica del gruppo Mediterranea Folk e a seguire concerto reggae con Giacca. Fianco a me stasera ci sarà la grande Anna Maria Soju, super soul singer, grandissima cantante di black music, e alla mia destra Martina Frozzi Po, detta la Frozzi, anche la Sicilian Dancehall Queen, la migliore ballerina di dancehall della Sicilia. In console ci sarà Michael B e questo è un primo assaggio di quello che poi sarà il grande concerto del 10 agosto che terremo sulla spiaggia di San Giuliano Erice. Una carica di energia che ha coinvolto ed entusiasmato il pubblico con alcuni dei suoi brani più noti, dedicati alla sua terra, ad iniziare da Arriva l'estate. Arrivo l'estate e mi nisci in un Sicilia, mi susurri in tavola, capanza sem bichina, a fine settimana già bighia e cicchila, non ci sono dubbi che sta terra mia.